Ciao, sono Lorenzo Mazzotta e sono nato il 19 aprile 2001 in provincia di Lecce, quindi sono tu salentino, come si dice lo paese mio. Il mio obiettivo nella vita è quello di diventare un attore e parlo vari deletti, fra cui il salentino originario, il barese, il napoletano, il romano e il siciliano. E ho anche un certificato di lingua inglese livello C1. Insomma, spero di poter lavorare assieme a voi. Grazie e un abbraccio.